Poche cose mi accompagnino, Andromaca, la tua benedizione, il riso di scamandrio, una parola dolce che vinca ogni clangore di battaglia, e intriso dei tuoi mori magari un lembo della feste che allieti le mie pause. La guerra sarà lunga, moriremo in tanti, molti li tradirà l'audacia, chi la cattiva sorte, chi l'infamia, altri li ucciderà la nostalgia dei luoghi, uomini siamo dentro le corazze Andromaca, ci guida desiderio di ritorno a piangere su grembi morbidi di donna.